Cara Virginia, sono qui per fare gli auguri di buone feste a Roma e ai Romani. Colgo l'occasione per fare gli auguri di buone feste a tutti i cittadini romani, in particolare i pentastellati. Ma che stai a fare qua? Manco l'albero si è stato ammirato d'età quest'anno. Chiedo scusa per Spelacchio, l'albero di Natale di Piazza Venezia. Ma la colpa non è nostra, non è dei Cinque Stelle, è dell'aggiunta Alemanno e Marino che hanno buttato la pioggia acido organico sul tronche e si è seccato. Va bene, non ti preoccupare, c'è sempre il prossimo anno. Eh no, il prossimo anno va attaccate, non faccio proprio niente. Al massimo due lucette di Natale nelle buche, così non c'è cascate. Tanti auguri, baci.